Una gallina filosofa guardava un sasso e diceva Chi mi dice che questo è un sasso? Poi guardava un albero e diceva Chi mi dice che questo è un albero? Te lo dico io, rispondeva una gallina qualsiasi. La gallina filosofa la guardava con compatimento e domandava Chi sei tu che pretendi di dare una risposta alle mie domande? La gallina qualsiasi la guardava preoccupata e rispondeva Io sono una gallina E l'altra Chi mi dice che tu sei una gallina? Dopo un po' la gallina filosofa si trovò molto sola Chi mi dice che tu sei una gallina